Asbrega Fioi, qua è il Masseo e oggi siamo qui con un best of speziato, particolare, speciale, le migliori clip di tutto l'anno 2019, racchiusi in un unico golosissimo video. Per questo speciale, semi speciale 300.000 iniziano un nuovo, io vi chiedo 50.000 like. Onesti, puliti, mi avete dimostrato che possiamo arrivarci. Piccolo recap del 2019, siamo partiti male, non avevo voglia di fare un cap. Le pause sia da YouTube che delle pause da Twitch, a date alterne diciamo, e poi ho trovato la costanza solo nell'ultimo periodo. Devo dire che comunque, nonostante tutto, il 2019 è stato un anno incredibile. INCREDIBILLE! Voi mi avete dimostrato di essere una delle community più solide, a mani basse più solide Instagram, Twitch, YouTube, siete veramente attivi, siete veramente Asbrega e siete veramente fioi, Gesboro. E di questo vi devo ringraziare enormemente, Gesboro. Speriamo che questo 2020 vada bene come il 2019. Spero anche anche per voi possa essere un bell'anno, un anno di rinnovo, sempre che non ci estinguiamo prima. Quindi vi lascio al video, fioi. Buon anno a tutti quanti. Grazie per il 2019, vi ringrazio un'altra volta. E partiamo. Beh, amori. E' blu! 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 E Cappellini che sboro Cappellini che sboro Cappellini che sboro Cappellini che sboro Ho trovato Messi È in vantaggio dei Zayi Ma è in vantaggio dei Zayi Ma è in vantaggio dei Zayi È in vantaggio È in vantaggio dei Zayi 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 È in vantaggio È in vantaggio dei Zayi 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 Di Zayi è in vantaggio È in vantaggio dei Zayi È in vantaggio dei Zayi È in vantaggio dei Zayi È in vantaggio desailly Dimmi se è in vantaggio dimmi se vantaggio Tiro e c'è il computer di merda Il computer di merda Che gli mette giusto giusto Il cazzo di difensore in linea Oh cazzo Ragazzi Ragazzi Vai, vai, sì, vai Grande, vai Tre minuti di recupero Non faccia quattresimo Sul cronometro Non abbiamo fischiato la fine È certo È certo il giocatore in forma È certo in prestito che è in forma In prestito È certo Tre minuti di recupero Non fischiamo Per carità di Dio Adamana Non mi fa la finta Non mi tira Lo devo prendere io Non è possibile Non è matematicamente Basta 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 Perché sei in possesso di palla Arbitro Arbitro Che cosa è successo Ma che gioco è Ma che cos'è Ecco il gol Kickoff glitch Kickoff glitch Yesports kickoff glitch No ma dai li voglio bene A quel sacco di merda nonostante tutto Non ti toglie Togliete Coglione Devi andare fuori dal cazzo Ragazzi è da stamattina che sbadiglio Ma posso sbadigliare Posso sbadigliare Non posso fare neanche quello adesso E apro il culo e mi sbadiglio dentro Perco Perco Ho messo Pressing Coglione Fermi fermi guardami Non posso Non può Rabbiò Rabbiò Non può Stare Dentro Ah Cruyff No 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 Non me lo para 10-10 Ma perché non mi ha cambiato Non lo ho messo Aaaaaaaaaaah Che è la Aaaaaah No No roberto no ooooh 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 aaaaaaah aaaaaa Dai ragazzo Ecco qua Eh ma il calcio Così Pier Imprevedibile puoi anche tirare in porta tutte le volte che vuoi ma se non segni rischi anche di perdere quarto uomo esibisce il tabellone, due minuti di recupero Matteo quanto manca alla fine ultimo giro di orologio 60 secondi non vedo un cazzo qua, qua non c'è scritto asilo nido c'è scritto grazie dell'attenzione genitori non c'è scritto asilo nido togliete i telefoni ai vostri bambini hai capito chiesa era per contrastare ma che cazzo dici? ma che cazzo dici? ma che cazzo dici? no vabbè raga ho detto portogallo ma chi cazzo è walkout? non ho parole non ci credo Francia cicci pompa 90 pompa pompa pom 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 boom e andiamo e andiamo e cazzo andiamo Mi ciuccio il pollice Mi ciuccio il pollice E Volkot Franciati A tt Signori di Twitch Ma What the fuck Maseo non ti do pachi Tu non sculi mai Maseo Maseo Ma icona Brasile C.O.C Ma icona Socrates The doctor Il dottore Il cantare E' bianca E' bianca Ragazzi è icona È icona Oddio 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 Laudrup 35 Si Sei Pestibio tanto E lo faccio bene Portogallo Oddio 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 Eusebio non ci credo Oh mio Dio non ci credo Eusebio baby Fottuto bello figo gu Oh my god Oh my god Ma cazzo urli Scenotti va bene Vai a farlo in cura Oh come Non ho fatto cazzo mi pare Ma lei ha mai urlato in vita sua Mi faccio un urlo Ok va bene Un po' di smegma Un po' di smegma Un po' di smegma sulla mia cappella per lucidarla Un po' di smegma Sì succhiamelo Oh Piero di grazie Da quanto cazzo una volta in vacanza Oh Troppo Sì Ero sopra Dio Ma che cazzo è Ouch TORBANTE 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 Bastava metterselo Bastava indossarlo Questo schifo Bastava indossare il TORBANTE Non ci credo Sì è andato che lui Guarda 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 ESECUZIONE SHINABBI! E BASTA CHIEDERLO! E' solo l'ho fatta la storia l'altro giorno anche su Insta! Come siete mongoloidi? E basta! E FIFA dov'è? Ma ficcatevelo nel culo se vi piace tanto quel disco di merda! Lei poi fa di peggio? Adesso lei va nel campo Ma le pulisco i piatti? Le faccio qualsiasi cosa? Giorgio Pirichino! E buongiorno Giorgetto mio! Buongiorno Mignigna! Mamma mia quante cazzo le sa! Quante cazzo le sa quest'uomo! Gli dico vaffan... Ma perché? Ma perché? Ma che cazzo di colpanno loro? Sei tu che lo studi! Doretti! Oh no! Doretti! No! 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 Facciami marga, facciami margarga, facciami margarga Oh, troppo, mangiati, è il mio, è l'orbe, cazzo Tagliagli la testa, tagliagli la testa, tagliagli la tuta Oh, troppo, sì, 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 sì Difenditi, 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 eh vabbè Di destra ora, solo quello di destra Eh, questo qui, vai, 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 insieme, insieme, insieme Solo Zanno, solo Zanno, solo Zanno, vai Ok, ok Mo, ho lì, giammo, ho lì, giammo, vai, ho lì, giammo Insieme, insieme, insieme Oh, ritmo Mo, Zanno, solo Zanno No Esco prima, esco prima che dica qualcosa Mi stanno venendo a prendere, signori Signori, è giunta È giunta la mia ora No, no Non mi avrete, giugno, giugno, giugno No Non mi avrete, giugno, giugno Non mi avrete, giugno